Insomma, in questa nuova scaletta, un pezzo di dei brani tratti da un film che mi è molto caro. Il film si chiama Dream Girls ed è il film la cui colonna sonora è stata Alice. Ma se mi sedessi mentre parlo, posso servire? Ti vediamo, non ti vediamo! Ti vedete? Non mi vedete? No, se mi siedo così, no. Se mi siedo così, sì che mi vedete. Ma io mi adatto. Mi vedete? Responda alla cassa! Guarda. Grazie. Bravo! Allora, dicevo. Non cedere! Qua davanti mi dicono, ma pensa cebolace. Pencia bene. Allora, queste due canzoni che sono tratte da questo film, la cui colonna sonora dicevo è Lyssen. Lyssen è mi accompagnato in una serie di percorsi nella mia vita. A partire dal 2000 è, fammi pensare, e sei. Esatto. Io la prima volta che feci Lyssen la feci a un festival, al festival del mare alla Maddalena. Mi ricordo che erano, insomma, le tre serate in cui si eliminavano, le tre serate in cui c'era la scrematura, diciamo, e poi la serata finale. E io mi ricordo che arrivai primo, perché avevo voti alti, poi ad un certo punto è il finale di voto qui, alla finalissima quinto. E non capivo perché, anche perché gli dicevo, ma non credo di aver sbagliato qualcosa. Invece cosa c'erano? I voti erano da 5 a 10, io avevo 2,5. E me l'ha dati, lo sa chi me l'ha dati? In giuria c'era, adesso glielo posso dire, in giuria c'era il comandante del traghetto, è vero, era il comandante del traghetto con la cara moglie, e mi hanno dato 5,5 e quindi mi hanno stroncato, mi sono proprio perso d'anima per quel festival. Mi sembra che l'anno dopo mi abbiano preso d'amici, mi sembra, sì, 2007-2008, sì. E' affondata la nave? No, la nave non è affondata, no, c'è ancora la nave, per fortuna. Scusate, chi è creato la nave di Favera? Musica. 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 Quando io ho visto prima, ho detto, oh mamma, è un sogno, è un sogno Oh, I needed a dream, when it all seemed to go back, then I found you, and now you have the most beautiful dream, heaven and heaven, when I first saw you I said, oh mamma, that's a dream, that's my dream Oh, I needed a dream, to make me a stroke You are the only reason I have to go home You are my dream, all the things that I never knew You are my dream, who could believe that whatever would come true And you would believe, the world would believe, and my dreams knew When I first saw you I said, oh mamma, oh mamma, that's a dream Grazie!